Musica Ah hi people of youtube Welcome back to a new episode of Seintro 1 a parte gli scherzi Benvenuti in questa nuova puntata Dove sto tizio si stava grattando il culo Ci siamo lasciati la scorsa puntata Che abbiamo iniziato Le nuove missioni dei Rollers L'ultima delle gang Che è rimasta Disponibile da conquistare Io credo Che come ho detto ci rimangano Quindi una quindi la missione qua Quindi questa c'è va Due tre quattro Cinque sei sette Missioni di cui Molto probabilmente Almeno due Saranno Roccaforti Almeno due e una volta Completato quello ci sarà Probabilmente una grande missione finale Probabile Non lo so Visto che l'uno è l'unico capitolo Che non ho ancora mai giocato finora Come ho già detto all'inizio Quindi vediamo cosa ci aspetta Un clima bollente Ma il tipo fermo? Of course Ovviamente Non serve a nulla morto Di nulla Grazie a te allora Quella Quella macchinina Fermo La voglio Ah ciao Perché vuoi fare il cazzone Ad ogni costo tu Ah vabbè Non importa Già che dici frasi del genere Troi Fai pensare peggio tu che loro Il punto è che io Odio fare le missioni di corsa Le missioni di corsa sono La cosa che più odio in assoluto nei giochi Forse non così tanto come le missioni di scorta Però porca troia Aia Aiuto Eh ho capito un attimo Porca troia Bastardi Troppo troppo Da questo lato Eh l'ho mancato Vero Eccolo la Eccolo la Aspetta Dobbiamo provocarlo per bene Ormai La corsa ha anche perso Importanza L'importante L'importante è provocarlo Dai Dai Smettetelo di scappare Stronzi Cos'è successo L'ho visto che è scomparso Dai Dai Insultala ancora un po' Insultala ancora un po' Troi I'm calling the police Eh I'm calling the police Oh calmi Calmi tutti E' esploso Sì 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 Allora Datti una calmata Intanto Ecco fatto La finish line Che non so neanche Dove sia io Scusami Ne è rimasto ancora uno Dov'è? Dov'è finito l'ultimo? Scusami un attimo Va bene che io Stavo andando A tutt'altra parte Ma sai che quasi quasi Riavvio la missione Perché va bene io Che ho sbagliato l'uscita Ma Eh ciao Guardalo dov'è Dove sta andando L'altro Va bene che io Ho sbagliato A non prendere Il segnalino Per carità Però Questo pilota Invece è rimasto Indietrissimo Ma Da mo' Che è rimasto indietro Eccolo Aspeh Aspeh Eccolo che scappa E' rimasto indietro Fino ad adesso E ora scappa Come un codardo Bastardo Vieni qua Vieni qua Vieni qua maledetto Ti devo fare esplodere Eh portami vicino Non è colpa mia Se andiamo tutti Alla stessa velocità E non riesco a superarlo Amico O ti fermi O ti fermi Eh punta quel roller Stardo bastardo E' uscito fuori Vieni qua maledetto Eh closer Eh tu invece Fai il tuo lavoro Troi Porca troia Devi insultare un tizio E non riesci a fare Neanche quello Eh avvicinati di più Aspetta un attimo Dai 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 bastardo Vieni ancora qui Che ti manca poco Il punto è che Quando viene insultato Aumenta tantissimo La velocità Eh portami più vicino Dai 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 Perfetto No Credo Dai Quanto gli manca Per esplodere Ma scusami Mi va benissimo Così Mi va bene così Guarda Non Non mi lamento Neanche troppo Va bene così Però la mia macchina Beh Che dire Credo che il cofano Mi abbia Dilaniato Va bene Lin Che è qua Quindi signori Vi ringrazio a tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti Cos'è successo Perché sto surfando Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti